mi sei rimasto dentro dolce realtà degli anni miei più veri hai dato nome ai sogni volto reale tangibili mani per me e me solo ti ho forgiato tenere luce che accarezza all'alba i corpi nudi bagnandoli d'azzurro ti ho posto in cima al mondo e negli abissi più profondi dei miei pensieri riempi tutto tutto e ancora sento il dolce affanno mentre nel ricordo di te mi struggo il tuo corpo come un tempo mi scava ed io immobile ti ricevo un drastraripante piena cenacolo dei miei pensieri già muore il giorno l'anelito che mi spinge a te sa quieta in sogno ti rivedrò ombra amata e perduta sola con i miei ricordi continuerò la strada